Si titola Flowers, la canzone di Miley Cyrus, Flowers vuol dire fiori, tutto forno, perché, vedi, l'avete cercato a posta, a posta, qua si sente fiera a voi, no? Va le connessioni, ma... Che processionistiche siamo tutti insieme, perché, e che cos'è? Ma è la squadra, che il successo è di squadra, se... Siamo una squadra sottilissima, ma è giverore e invece sigla. Sì, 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 belli bianchi, sei branco anche tu. È un po' branco. Sì, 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 niente, sì, comunque preso. Sì, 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 sì.